Riccardo Fraccaro, Movimento 5 Stelle, ufficio di presidenza, segretario dell'ufficio di presidenza della Camera. Allora, voi naturalmente non condividete questa positività, diciamo, dell'operazione Renzi. Innanzitutto buonasera, buonasera a lei e ai suoi ospiti. Io credo che il passaggio da Letta a Renzi testimoni in maniera macroscopica quello che è l'esigenza costante e periodica della partitocrazia. Dico partitocrazia perché ormai sono evidentemente la stessa cosa, la stessa massa magmatica che ci sta trascinando nell'abisso. Hanno il bisogno costante e periodico di cambiare maschera, di togliere una faccia, quella che ha deluso i cittadini, che non ha mantenuto le promesse, e metterne un'altra. Letta ha deluso, non ha mantenuto le promesse, che non può mantenere perché sono tutti collusi, scusate. Sono tutti inciuciati, non se ne esce, e mettono una nuova faccia, quella di Renzi, con un programma futuro, e non c'è nulla di concreto, immediato, sempre promesse fanno, e non cambierà nulla, nulla non cambierà, perché in Parlamento siedono le stesse persone che siedono accanto a me da 10 mesi, che hanno votato qualsiasi schifezza in questo periodo, pur di garantirsi i loro privilegi. Non si sono toccati nulla dei loro privilegi, hanno aumentato le tasse a tutti i cittadini italiani, hanno aumentato la benzina, hanno aumentato l'IVA. Questo hanno fatto, nulla non c'è sul tavolo, promesse. Non cambierà nulla perché in Parlamento siedono ancora i Gasparri, siedono ancora quelle persone con cui dovrà governare Renzi. Cioè il rottamatore da oggi dovrà governare con i rottamati. Questa è la promessa che sta facendo agli italiani. Questa è la verità, non si cambia nulla in questo momento. L'unico modo per cambiare il paese, le volevo chiedere una cosa. È importante. L'unico modo per cambiare il paese è che una forza politica che non ha nessun appiglio con le banche, con le lobby, che è libera da queste logiche, vada a governare. Solo così si fanno le riforme. Solo in questo modo. E l'unica cosa positiva di questo periodo è che è certo che questo accadrà molto presto. Vabbè, vediamo, siamo qui. Quando accadrà lo vedremo. Voglio chiederle una cosa. Intanto, dato che voi avete aperto questa procedura di impeachment che però per il momento si è arenata, voi insomma insistete nel vostro punto di vista, ma andrete alle consultazioni nel caso in cui il Quirinale vi convocasse? Parteciperete? E noi che siamo dei famigerati eversori faremo un referendum e chiederemo agli attivisti se dobbiamo andare o non dobbiamo andare. A mia opinione andare è una presa in giro, perché tanto i giochi sono già stati fatti in via del Nazareno, che è diventata la terza Camera. Quindi che ci andate a fare, dice lei? Che ci andiamo a fare? Hanno già deciso quale sarà il prossimo Presidente del Consiglio. Hanno già deciso fuori dal Parlamento, fuori dalle logiche costituzionali. Questo è avvenuto. Senta, posso dire un'ultima cosa provvisoria, poi dopo ritornerà con noi. Allora, c'è un punto, no, che mi interessa capire. Voi dite andiamo a votare subito, però se non si va a votare subito questa rimane una posizione vostra che si dovrebbe votare subito, però poi non votate, cioè rimanete lì. Allora, potrebbe essere interessante per voi una posizione che partorite nella vostra autonomia, ma che dica a Renzi: guarda, ci sono 2 o 3 cose che si dovrebbero fare in tempi ragionevoli e poi andare a votare, cioè metterlo di fronte, diciamo così, a uno scadenzario più netto, ma anche a una possibilità di convergenza. Oppure voi dite no, noi siamo per votare subito, siamo per la posizione classica del Movimento 5 Stelle, cioè noi abbiamo le nostre proposte, chi vuole le condivide e se viene fuori qualche cosa che noi troviamo di giusto la sposiamo anche, insomma, però senza fare un gesto politico di questa portata. Sareste voi eventualmente disponibili a fare una giocata, diciamo, nei confronti di Renzi? Guardi Santoro, io non firmo neanche più i provvedimenti del PD che sono almeno apparentemente positivi. Lo facevo all'inizio, non li firmo nemmeno più, perché sono poi abituato a vedermi preso in giro, come stanno prendendo in giro gli italiani, perché poi mettono nel femminicidio, che io sottoscrivevo, mettono la TAV, mettono le province, il commissariamento delle province.
e quindi poi non posso neanche più votarli, perché ti prendono in giro, ti fregano, sono subdoli. Però io voglio dire una cosa, benissimo, questa è una posizione interessante, allora le rispondo con l'atto Camera 1059 del Movimento 5 Stelle a mia prima firma, che si intitola Conflitto di interessi. È lì da mesi depositata e sono settimane che sto chiedendo in Commissione Affari Costituzionali, dove sono commissario, che venga discussa. E quando il Partito Democratico sottoscriverà e voterà quella proposta di legge, sarà sempre troppo tardi per questo Paese. Se la voto però dite che è anche troppo tardi. Non è mai troppo tardi sul conflitto di interessi, non è mai troppo tardi, non diciamo così perché se no li giustifichiamo. Vabbè, ci sentiamo dopo. È una provocazione, ma guarda caso, Letta è proprio caduto sul conflitto di interessi, perché per difendersi dagli attacchi di Renzi, dalle sberleffi come se fosse un comune d'Ambroso di Renzi quotidiani, ha minacciato il conflitto di interessi, che è la bestia nera della politica italiana degli ultimi 20 anni. Non so se vi ricordate. Sì, a quel punto è finito Letta. Io l'avevo previsto. Ha firmato la sua condanna a morte. Sì, queste sono parolacce, è meglio non dirle queste parolacce. Allora,